Un artista che è un ritrattista ma allo stesso tempo anche un caricaturista, giusto? Luigi Zara, ok, che ha realizzato stamattina una caricatura all'amico Gianluigi Magia che disegna il carboncino che vi avevo presentato prima, che è questa qui, ma come potete vedere l'ha fatto più bello di quello che è in realtà. Sto scherzando, ovviamente. Questa è una caricatura di Gianluigi molto ben fatta, e qui abbiamo tanti personaggi famosi che sono fatti con tecniche differenti, giusto? Sì, sì. Ok. Sì, la tecnica che normalmente utilizzo, perché è più veloce, è la graffite. Queste sono lavori che vanno fatti in velocità, insomma, cioè non più di un quarto d'ora, ecco. Quindi queste sono tutte matite, graffite fino alla 6B su carta grigia con una lumeggiatura fatta con un gessetto bianco, con una matita bianca a base di gesso. In questo caso abbiamo usato il carboncino. Anche per rendere onore a Gianluigi che utilizza il carboncino, assolutamente. Cioè, questa è la caricatura di un vostro compagno, insomma, di un'altra classe, per evitare di spiegare appunto come si realizza una caricatura, l'ho realizzata sul momento, e dall'osservazione voi capite. Questo signore lo conoscete, ragazzi? Chi è? Ah, meno male. Mi avete fregato. Niente, un applauso a Luigi e ringraziamo.